bravo spingi spingi che va bene non mettere giù il piedino non mettere giù il piedino che va bene ricky ricky guarda che io rito scherziamo però ma basta andare indietro dai poi dopo ridi poi se prendi un partito così mi sa che non ridi più dai concentrati su cerchè di fare le cose fatte bene Ricky spingi stai ben girato verso di me ok e facci con due mani a tenerla e spingiamo ragazzi lì non cambia niente nel senso che quando usciamo poi è sempre la solita roba ginocchia piegate e talloni alzati forza dai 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 ricky e spingo dai dai ricky dai ricky ricky non cinque minuti me li fai fatti bene dai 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 oh di naso ecco cosa hai parata col naso un po' con tutto non c'ho più voce bravo va bene va bene gran volo ho messo a larga apposta eh voglio vedervi volare bravo luca gran volo eh dai ricky oh la parata mezza ricky si mezza perché deve andarci con due mani a tenerla siamo in allenamento rischiate la presa se non la rischiate qui quando la rischiate tutto sbagliato torna indietro oh eccola dai luca eh spingi forte spingi forte luca va bene c'eri quasi mancava un pelino gran volo bravo però state sempre andando con una mano mettetele dentro tutti e due mi mangio la palla adesso mi mangio la palla mi mangio dai dai ricky dai dai ricky dai ricky dai lori vieni vieni fuori e volo un po' lento un po' lento eh ultimo giro scusa mi è scappata la palla rifai da capo mi hai scilolato il pallone dalle mani luca andiamo oh va benissimo bravo però sempre una mano eh l'altra l'altra taglia l'aria eh per equilibrare eh per stare in equilibrio in volo serve l'altra mano come gli aerei dai dai ricky dai ricky dai ricky oh non ti girare non andare indietro non rotolare eh però almeno è parata dai lori eh è l'ultima eh voglio un bel volo dai va bene va bene gran volo bravo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti